No, più, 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 più Un centro! Move! Che meraviglio! Bro, dove stiamo andando? Allora, ora stiamo andando a un centro commerciale Non posso menzionare la posizione di questo centro commerciale Perché se no ci vengono a prendere Sì, sì, ti assaltano proprio Ma la SWAT, eh, non li fanno L'FBI, la SWAT, la CIA Tutti, tutti ragazzi, siamo degli criminali mondiali Tratto da una storia vera No, comunque Raga, stiamo andando al centro commerciale Per prendere dei fumogeni Perché sto aspettando, tipo, tutto il giorno Che qualcuno vada in doccia a lavarsi Già la persona è andata ma Non aveva il fumogeno Nessuno se lava e quindi noi abbiamo aspettato tutto il giorno Dettagli, dettagli Ovviamente scherziamo, raga Cos'è che dobbiamo prendere oltre i fumogeni qua? Call of Duty, raga Questo... Oh, raga, io sono sciocco basito Hashtag sciocco basito Allora, prepariamo il piano, bro Road to supermarket Buy the fumogeno Buy the Call of Duty And schiaffo in faccia a Danny Nell'ultimo video ci sono letteralmente troppi Ma davvero troppissimi commenti Dove dite che non sapevate che noi fossimo gay Spoiler Lo siamo? Basta non lo vediamo Oh, tenete un secondo Non lo dire a nessuno Non lo commentate nel video, ragazzi Acqua in bocca, mi raccomando Spoiler, raga Non siamo gay Ovviamente non dà nulla contro gay Ognuno è libero di amare chi vuole Come vuole E fare ciò che si vuole Siamo entrati Bro, ci stanno guardando malissimo Ci stanno guardando malissimo Siamo entrati nel centro commerciale a prendere il suo gioco di merda E dai fumogeni Speriamo che ci siamo E se no salta il prank Eccoci qua, ragazzi Siamo appena usciti dal centro commerciale Siamo depressi qua in prima Però con due fumogeni In più Ti si butta un edificio alto prima, dai E nulla, raga Ora manca con Danzo tornare a casa E ammazzare qualcuno con questi fumogeni Mi sono appena accorto, raga Che io ho ancora la mascherina E potete toglierla E nulla, raga Adesso andiamo a casa Aspettiamo che qualcuno si faccia la doccia E nulla Ci vediamo dopo Ciao, amori Dani, Dani Indovina Erge in doccia Agenda 1 Bru, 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 ma che sei matto Bru, io non pensavo che volevi far così, no Bru, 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 ti prego, no Ma che siamo mati Bru, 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 come funziona? Penso, devi levare questo Qua lo devi tipo strusciare Ma bru, si vede che è nudo No, bru, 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 bru Fermi, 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 raga Fermi tutti Mi sono dimenticato di dire una cosa molto importante La sera prima, raga Non potete capire che corsa abbiamo fatto Siamo andati in un supermercato qua vicino A prendere del cibo perché era finito Cioè andare e tornare a casa Un minuto prima del coprifuoco È stata una cosa assurda, raga Praticamente noi Ma che cazzo sto facendo? Guardatevolo Raga, stiamo andando al supermercato Chiude tra 6 minuti E per arrivare in tempo abbiamo bisogno di questa cazzone Ci siamo È aperto Siamo quasi arrivati È aperto, è aperto È aperto La mascherina, la mascherina, bro Siamo già pronti noi Siamo pronti Salta giù Vai, bro Raga abbiamo tipo 3 minuti per chiudere il supermercato E dobbiamo coplarla La scarpa È qua, bro È qua Ci siamo fatti indietro Ce l'abbiamo fatta uscire, raga Siamo riusciti a prendere un po' di cibo Perché abbiamo avvito il rifornimento in camera Era letteralmente chiuso Era chiuso Ma dai ragazzi carini come noi Come fai a dire di no? Esatto E quindi certo Dai è andato al volo Abbiamo iniziato a correre dentro il supermercato Ma come adesso Winnie Un minuto ci abbiamo messo Anche di meno, bro Esatto Solo carta, bro E ora si torna a casa No, più ballante di prima No, bro, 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 bro Ma che siamo matti, bro, bro, bro No, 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 no C'è letteralmente un fuoco, fratello Ma che siamo matti, bro Chiudi, chiudi Non riesco più a respirare, fratello Che cazzo stavo facendo No, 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 no Tira fuoco, tira fuoco, tira fuoco Tira fuoco No, mi hai chiuso Oddio Ma perché? No Bro ma quanto puzza sta cosa, bro Eh, a me lo dici Allora, bro Visto che non c'è danni Il pro time lo faccio soltanto Dai, bro, ti prego Ci ho messo mezz'ora per trovare l'acqua calda al punto giusto E la perfetta me la fai spegnere Ma segui alla starda sta apposta Ti vado pure a stituzione No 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 È arrivato l'omento del 3, 2, 1 Come cazzo sono l'agito anche lì? Mi sono mandato le clip sul mio cellulare Ora ti vado a svinciare i capi Raga quindi non so quanto durerà la mia permanenza la star Rastaus Perché quello infame ha detto che mi sniccia È nulla raga Se vi è piaciuto questo video Lasciate like Commentate Ma soprattutto iscrivetevi Se non mi seguite su Instagram Seguitemi su Instagram Davide.cutro È nulla Alla prossima